E come spazio alla rubrica settimanale Novis dal Monte. Questo appuntamento di Novis dal Monte al zire tutto intorno dalla quarta edizione della settimana internazionale dedicata alla lingua romance, creata l'Unis a Milano e che ha partecipato anche il Fogolar Furlan di Milano. Con di più, dal Friuli è arrivato anche il presidente dell'agenzia regionale per le lingue furlane, Eros Cisilino, che ha partecipato alla convigne sis regions svizzeris e italianis in dialic. Dai tanti eventi in calendari anche gli incontri tra giovins di lingue furlane e ladine e i studenti dalla scuola svizzere di Milano, che ha fatto nascere una vera opera d'arte a partire dalle riflessioni sul concetto di identità dai giovani partecipanti. L'ultimo col di Pinella è stato dato dalle autorità svizzere e italiane come simbolo di collaborazione transfrontaliere. E di Milano nos arriva la voce di Elena Colonna, presidente del Fogolar Furlan milanese. Buongiorno a tutti, sono Elena dal Fogolar di Furlan di Milano e ho il piacere di condividere con voi il dopo di mesi come è passata al centro svizzero di Milano, là che ho sentito favelare romanci, la lingua dei Grigions e anche la lingua di Val Gardena. È stato bello, soprattutto a sentire che queste lingue, massimo il romanzo, che è la unica lingua autenticamente svizzera, l'unica lingua autoctona di Svizzera, perché il tedesco, il francese e l'italiano sono stati importati dentro che vengono da lì, e invece il romanzo è proprio la lingua dei svizzeri. Ho conosciuto anche i due fruttati furlani che erano stati invitati per disegnare su un gran sway blanco c'è che veniva in mente, scrivi Rovis, loro hanno scritto Friuli, hanno scritto qualcuno, ha scritto Felicità, qualcuno ha scritto altri Rovis, insomma una bella serata. Grazie di avermi fatto parlare con voi, un mandi di cura da Elena di Milano. Mandi. E per usgnota le dud, Novis al torne domani sera sempre alla stessa ore. Mandi e buone serate.